5.000 abitanti e 450 cani, uno ogni 10 residenti. Sono le cifre della convivenza tra i migliori amici dell'uomo e i loro padroni nel quartiere Pertini di Mestre. Una convivenza che può diventare difficile se non c'è il rispetto reciproco anche nei confronti dei cittadini che non hanno animali domestici e che hanno tutto il diritto di vivere senza. E poi la conoscenza delle regole che sono scritte nero su bianco nelle leggi. Regole semplici spiegate dagli addetti ai lavori e residenti del Pertini, da veterinari, guardie zoofili e amministratori in un incontro pubblico il 12 aprile. Una non corretta gestione del cane può avere serie ripercussioni sia sul cagnolino che sulla popolazione. Quindi non raccogliere, ad esempio, le feci del cane significa rischiare di contaminare un altro soggetto, non trattare i parassiti significa portarseli in casa. E poi c'è un regolamento comunale che spiega come convivere con il prossimo, evitando liti tra cani ma soprattutto tra proprietari, raccogliere i bisogni, tenere cane al guinzaglio, ma anche non affidare il cane a persone che non sono in grado di gestirlo. Se poi ci sono di mezzo i bambini, la situazione è ancora più delicata. I parchi giochi per bambini è molto importante sapere che esiste una legge regionale che ci dice che i cani all'interno dei parchi giochi dei bambini non ci possono entrare. Fatto salvo però ci sia un cartello che lo dica. Molti non sanno di questo particolare e si arrabbiano sempre. Convivenza e rispetto dunque, con il buon senso. L'idea è nata perché c'è un'esigenza nel quartiere. Qui ci sono molti anziani, spesso hanno il cagnolino, spesso non sanno che il cane ha delle necessità. Nei parchi giochi si può andare anche se non c'è un cartello, ma se i nostri piccoli amici fanno i bisogni dove i bambini giocano, i rischi per la salute non mancano, non costa nulla evitare quelle aree, prati e spazi aperti ne abbiamo. E adesso che arriva il caldo, evitiamo di lasciare i nostri cani chiusi nell'auto, ma anche di passeggiare sull'asfalto. Noi indossiamo le scarpe, loro no.